manca un pezzettino di zampa, quindi probabilmente dal femore in giù, quindi probabilmente un incidente con il treno perché è tagliato di netto. Mi sentivo perso e non capivo, mi bruciava la zampa e ci avevo male da un occhio. Avevo dolori dappertutto, mi sentivo solo e perso. Ho lottato quando mi hanno trovato, anche se mordere mi faceva male alla bocca. Poi tra le braccia di qualcuno mi sono arreso. E poi non ricordo più nulla. Ero intontito, ma non sentivo più quel dolore alla zampa. Sotto di me c'era un cuscino, sopra di me una coperta, cibo e acqua accanto. Che strano, c'era gente che ogni giorno mi toccava e io continuavo a lottare. Avevo paura. Cosa vogliono farmi questi strani animali? Con il passare del tempo li osservavo e mi accorgevo che alla fine non era poi così tanto male e quelle carezze iniziavo ad amarle. Li sentivo parlare e chiamare un certo Hector e solo dopo tanto tempo ho capito che forse Hector ero io. Mi dicevano che era il nome di un pirata coraggioso senza una gamba. Col tempo ho iniziato a correre e ho conosciuto amici come Banzai, Ivan e Pepita. Che bella Pepita! Mi ero pure presa una cotta. Loro mi hanno insegnato a giocare. Salve e Zanna invece mi hanno accolto nel loro recinto e mi sono sentito subito bene, anche se mi rimproveravano sempre. Alla fine la vita non era tanto male e ho deciso che alcuni bipedi meritavano la mia amicizia e da allora non li ho più lasciati. Li ho accolti e salutati ogni giorno, con il sole, con la pioggia e perfino con la neve. Ho imparato a lavargli la faccia e a farli ridere quando con i denti facevo quella cosa che loro chiamano sorriso. Oggi una di loro è venuta e mi ha detto, felice, che partirò. Andrò a stare in una famiglia bellissima, piena di amici pelosi. Non so bene cosa voglia dire, ma sono emozionato perché sembra di essere una cosa bella. Qui sono tutti in subbuglio. Non vedo l'ora di iniziare questa nuova avventura, anche se ammetto mi dispiace un po' lasciare questo posto. I miei bipedi mi dicono che con me se ne va un pezzo di cuore. Cosa vorrà dire? Qualche pezzetto manca, ma proprio il cuore è intero. Forse fare uno scambio. Porterò il loro pezzetto con me e ne lascerò un pezzetto del mio a loro. Così ognuno avrà un cuore perfetto. Oggi finalmente accompagniamo Hector alla sua nuova casa, sta per prendere il volo a Palermo, arriverà fino ad Asti perché la signora Anna lo ha adottato. È riuscito per fortuna a sopravvivere, ma la sua zampa purtroppo è stata strappata via dal treno. Siamo riusciti a operarlo, ad amputare purtroppo quello che rimaneva della zampa e della coda, in più a ridurre una lussazione che aveva alla mandibola. Hector aveva anche un'ulcera alla cornea, dopo alcuni mesi però purtroppo abbiamo dovuto togliere anche l'occhio, quindi è stato enucleato e da quel momento in poi i suoi problemi di salute sono finiti. Però non è finito senz'altro il problema comportamentale, perché era un animale estremamente schivo e inizialmente appunto aggressivo e abbiamo lavorato tantissimo anche con l'aiuto di un educatore cinofilo, la signora Milena Urso, ci ha aiutato tantissimo a recuperarlo. La cosa bella che è successa con Hector è che ha un po' ammaliato tutti, ha un po' fatto in modo che tanta gente, anche di associazioni diverse, collaborassero cioè proprio al fine di trovare una sistemazione adeguata per lui. Quindi a partire da Elena Martorana Lempa, che è stata in primis messa in mezzo nella cattura di Hector, e tramite la Lida di Castelvetrano che ci ha aiutato tantissimo, ci aveva già trovato in realtà una segnalazione di una famiglia per lui.
poi abbiamo avuto l'OIPA tramite Anna Calderone e anche l'OIPA di Marsala, e poi secondo me soprattutto grazie a Gabriella Becchina Animal Sicilia, che ci ha messo finalmente in contatto con quella che poi ha cambiato la sorte di Hector, che appunto è Monica Altieri, tramite gli amici di Pippo. E poi tutta la gente che si è innamorata di Hector su Facebook, quindi leggendo semplicemente la sua storia, che ha condiviso, cercato fino a trovare finalmente Anna, che lo prenderà con sé per sempre. Siamo felici del risultato sinceramente, però oggi per noi è anche un giorno abbastanza triste, perché Hector va via e va via un po' di noi con lui. No, parte sono le 22, dovrebbe partire fra 10 minuti, quindi tutto a posto, è tutto in regola, quindi appena parte, cioè appena arriva, insomma, ci risentiamo, ok? Ok, ma di nulla, grazie a te, un bacio. Hector, finalmente allinate, adesso andiamo a casa,